Se hai mai fatto una clutch bag all'uncinetto che si chiude storta, fermati un attimo, perché questo è l'errore più comune e nessuno te lo spiega. Oggi ti mostro io come ottenere una chiusura perfetta, allineata e pulita senza tagli. Ti mostro tutto passo passo. Amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis Crochet. Io sono Simona ed oggi finalmente realizzeremo insieme questa clutch bag all'uncinetto ben strutturata, compatta e direi anche elegante. Non mi perderei troppo in chiacchiere, quindi partiamo subito col tutorial di oggi. Sigla! Chiaramente parto dalla mia base quadrata, uncinetto 3,5, prendo il mio cordino ruggine lurex e faccio un cappio. Entro in un foro qualsiasi della mia base e tiro fuori il cappio. Direttamente da qui passo al foro successivo, se è il caso allarghiamo l'asola, entriamo nel foro successivo e facciamo un punto catenella. Lo stesso faremo nel foro successivo, nel foro successivo e in tutti i fori che abbiamo al di sotto. Anche nel foro dell'angolo. Quindi da qui giriamo dall'altra parte e continuiamo. Piccolo consiglio: quando lavori le catenelle attorno alla base, non fare troppa tensione, ma mantieni le catenelle morbide. Ultimo foro, terminato il giro. Ok, ecco qui, questo è il risultato che bisogna ottenere. Abbiamo realizzato una bella cornice all'uncinetto alla nostra base in legno. Prendiamo un po' di cordino e con un ago andiamo a chiudere in maniera invisibile. Ci inseriamo nella prima catenella, facciamo passare il cordino e andiamo al centro dell'ultima e passiamo attraverso il foro così. E voilà, non si nota il punto di avvio o di chiusura e qui possiamo fare anche un bel nodo. I cordini in eccesso li possiamo anche nascondere in questo modo e poi sigilliamo con l'accendino. Bene, riprendiamo il nostro cordino, facciamo un cappio, uncinetto sempre 3,5 ed entriamo in una catenella qualsiasi, prendiamo soltanto la maglia dietro, così. Quindi prendo il cordino e faccio semplicemente un punto basso, mi lavoro anche la coda dietro. Catenella successiva, un punto basso, catenella successiva, un punto basso. Se l'uncinetto 3,5 ci sembra troppo piccolo, possiamo tranquillamente passare al numero 4. Quindi catenella successiva, prendo il cordino e lavoro un altro punto basso, un punto basso, un punto basso. Bene, quando arrivo alle 3 catenelle dell'angolo, 1, 2, 3, vado a fare un aumento. Entro nel primo, faccio 2 punti bassi. Entro nel secondo e faccio 2 punti bassi. Entro nel terzo e faccio 2 punti bassi. Bene. Un punto basso per ciascuna catenella. Quando arriviamo alle 3 catenelle del secondo angolo, ripetiamo l'aumento, 2 punti bassi in ciascuna catenella delle 3.
Continuiamo così per gli altri due lati che ci rimangono, anzi 2,5. Primo giro punto basso completato, notate dei marcapunti, ma adesso vi spiego. Intanto vado a lavorare l'ultimo punto basso nell'ultima catenella, vado direttamente nel primo punto basso e faccio un punto basso e qui vado a marcare il punto con il marker. Questi due punti sono l'aumento della seconda catenella delle 3, molto facile da individuare. Questo è l'angolo 1, 2, 3, seconda catenella, aumento. Quindi vi consiglio di andare a marcare gli altri due punti degli altri 3 angoli che rimangono, così lavoriamo in maniera tranquilla senza andare a contare i punti. Quindi intanto io ho lavorato il primo, vado nel secondo, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bene, incontro il primo marcapunti, lo tolgo e faccio 2 punti bassi. 1 e 2. Ripeto nel punto successivo, 2 punti bassi. A partire dal punto successivo lavoro un punto basso singolo, 1, 2, 3, 15, incontro i marcapunti e quindi nei prossimi 2 punti faccio l'aumento. Tolgo anche l'altro per comodità. Primo punto, aumento, 2 punti nello stesso, punto successivo, aumento, 2 punti, e quindi ripetiamo questo lavoro sugli altri 2 lati che ci rimangono. 15 punti, aumenti nei prossimi 2, 15 aumenti, poi ci rimangono gli ultimi punti del primo lato lavorato. Ultimo punto e completo il secondo giro a punto basso. Come notate anche qui ci sono i marcapunti, perché continueremo a fare gli aumenti. Dove questa volta? Non nel primo aumento fatto, ma nel secondo. 1 e 2. Prendete anche in questo caso i marcapunti e andate a segnare non il primo aumento ma il secondo, lo stesso per gli altri 2 lati. Ma tanto adesso vi dirò la sequenza di punti. Intanto vado a lavorare il primo, segno con il marker, e 10. Bene, quindi 10 punti. Tolgo il marker sia nel primo che nel secondo per comodità e lavoro 2 punti nei prossimi 2. 1, 2 e lo ripeto nel punto successivo. 1, 2. Bene, continuiamo per il lato numero 2. Un punto singolo in ciascun punto, 2, 3, 17° ed ultimo punto prima dei marker e quindi degli aumenti. Tolgo i marker e nei prossimi 2 punti lavoro un aumento, 2 punti nello stesso, 1 e 2, 1 e 2. E quindi anche per questo terzo giro continuiamo, stavolta lavorando 17 punti singoli, un aumento nei prossimi 2, 17, un aumento nei prossimi 2 e poi concludiamo con gli ultimi punti che ci rimangono sull'altro lato. Ultimo punto, giro numero 4, stavolta non faremo alcun aumento, andremo a lavorare semplicemente un punto basso in ciascun punto sottostante. Questo è il primo,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 e continuiamo così per tutto il giro. È 84. Bene, ho terminato anche questo quarto giro. Procediamo per il quinto. Anche in questo caso, per il quinto, per tutti i giri successivi, andremo a lavorare un punto basso in ciascun punto sottostante per un totale di 84 punti. Bene amiche ed amici, in totale ho fatto soltanto 6 giri a punto basso, i primi 3 con gli aumenti e altri 3 senza aumenti. Adesso, come notate, ho messo i marcapunti perché faremo il lavoro inverso, nel senso che andremo a diminuire. Per ciascun lato ho 19 punti, 19, 19, 19 e 19, ma adesso vediamo meglio nel dettaglio. Tolgo il marcapunti perché questo è il primo punto del giro e intanto lavoro il primo punto basso. Lavoro il secondo, il terzo, finché non arrivo al primo marker. Quindi 4, 5 e 12. Ok, ho 12 punti questa parte, più 7 qui, prima del marker, sono 19. Così vi potete regolare anche voi. Ma ad ogni modo, se partite dall'ottavo foro centrale come ho fatto io, avete lo stesso numero di punti e la stessa sequenza. Tolgo il marcapunti nel primo e nel secondo punto, entriamo, prendiamo il cordino. Ripetiamo nel punto successivo 3 asole e chiudo tutto. Ok, adesso andiamo a lavorare il primo punto di 19 e ripetiamo la diminuzione. 1, 2, 3 e 19. Bene, tolgo i marker e vado a lavorare la seconda diminuzione. Entro nel primo e prendo il cordino, entro nel secondo, prendo il cordino, 3 asole e chiudo tutto. Ripetiamo negli altri 2 angoli e 2 lati. Quindi 19 punti, diminuzione, 19 punti, diminuzione e poi andiamo a lavorare gli ultimi 7 punti. Settimo ed ultimo punto basso. Procediamo per il giro numero 8. Faremo anche qui un punto basso in ciascun punto sottostante per un totale di 80 punti. Ne avevamo 84 se vi ricordate, ma avendo lavorato 4 diminuzioni e quindi eliminato 4 punti, da 84 siamo passati a 80 punti. Qui ho la diminuzione, lavoro semplicemente un punto basso, per cui direi di lavorare 80 punti bassi per questo ottavo giro, per il giro numero 9 e per il giro numero 10, quindi per un totale di 3 giri proprio come poco prima. Bene, ultimo punto basso del giro numero 10. Anche qui notate nuovamente i marcapunti perché faremo altre 4 diminuzioni nei 4 angoli. Anche qui dove farle? Basta andare a calcolare 18 punti centrali per ciascun lato, ma adesso vi mostro meglio lo schema. Quindi partendo sempre da qui, intanto andiamo a lavorare il primo punto, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Quindi all'inizio avrò 6 punti da lavorare quando termino la riga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, esatto, più 12, 18, ve l'avevo detto. Poi, dove ci sono i marcapunti, vado a fare la prima diminuzione. Prendo il cordino e chiudo. Ok, quindi vado a lavorare i miei 18 punti bassi centrali. 1, 2, 3, bene, 18° ed ultimo punto basso. Togliamo i marcapunti e facciamo la seconda diminuzione. Entro nel primo, prendo il cordino, entro nel secondo, prendo il cordino, 3 asole e chiudo. Ok, amiche ed amici, continuiamo per gli altri due lati. 18 punti, diminuzione, 18 punti, diminuzione e poi abbiamo gli ultimi 6. Ultimo punto di questo 11° giro. E adesso dal giro numero 12 in poi, finché non alziamo il corpo della nostra clutch, lavoreremo semplicemente un punto basso in ciascun punto. Visto che nel giro precedente abbiamo eliminato 4 punti bassi, da 80 punti avremo chiaramente 76 punti bassi. Quindi ripeto, lavoriamo 76 punti bassi da questo giro in poi. Qui c'è la diminuzione e ci lavoriamo sopra. Bene, continuiamo. Bene amiche ed amici, corpo clutch completato. In totale ho fatto 18 giri, considerando il primissimo sulla base. Altezza raggiunta 15 cm. Intanto tolgo il marker, entro nel primo punto e procedo a punto bassissimo per un po' di punti. Rimetto il marker giusto per avere una guida. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok, sì, facciamo 14 punti bassissimi totali, bene, e mi fermerei anche qui. Stacco il cordino, mi aiuto sempre con un ago, vado a chiudere in maniera invisibile, entro nel punto successivo, al centro dell'ultimo, bene, ok, e quindi vado a nascondere il cordino in eccesso sul dietro all'interno della bag al solito. Quindi facciamo un nodino, blocchiamo per bene, mi raccomando, ci aiutiamo se è il caso anche con un accendino. Se desiderate foderare la vostra clutch bag, intanto c'è il tutorial qui sul canale, magari ve lo lascio nel box info sotto a questo video, fatelo prima di andare ad applicare la chiusura a molla. Adesso io applicherei la chiusura a molla, quindi come notate tutto coincide perfettamente, non ci rimane che andare a bloccare questa zona dove si chiude la chiusura a molla, dove ci sono le due viti, sia da una parte che dall'altra parte. Queste viti devono coincidere con il centro della base quadrata che abbiamo al di sotto, quindi deve stare al centro. Prendiamo due cordini, due pezzi di filato e andiamo a bloccarci per bene questa zona qui, proprio come sto facendo io.
Riprendo il cordino, l'uncinetto sempre il numero 4, faccio un cappio che faccio passare attraverso non il punto segnato con il marker o comunque quello bloccato, no? Quello centrale alla base, ma nel punto subito dopo. Quindi faccio passare il cappio e inizio così con una catenella. Primo punto lavorato, ne lavoro altri 7 per un totale di 8. Nel frattempo mi lavoro anche la coda dietro. Due, tre, 4, 5, 6, 7 e 8. Bene, mi ritrovo all'angolo, no? Nei prossimi 2 punti vado a lavorare quindi un aumento, 2 punti nello stesso punto. Nel prossimo faccio 1, 2 nello stesso punto e di nuovo 2 punti nel successivo, 1, 2. Nel prossimo punto faccio invece un punto basso, vado a lavorare 15 punti bassi solo nella chiusura. 1, 2, 3, 15, bene, salto 15 punti alla base, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e a partire dal punto successivo faccio un punto basso. Nei prossimi 2 lavoro un aumento, 2 punti nello stesso, 1, 2 e lo faccio anche nel punto successivo, 1, 2 e poi lavoro un punto basso nei prossimi 8 punti, gli ultimi 8 che mi ritrovo a metà chiusura. Se è il caso possiamo aggiustare un po', distribuire correttamente tutti i punti, sistematela anche voi. Non pensate che basti solamente bloccare la chiusura a molla al corpo della borsa come abbiamo fatto prima ed il gioco è fatto. No, man mano che la fissi con i punti bassi è normale poi andarla a sistemare non appena raggiungi il chiodino, proprio come sto facendo io. Magari questo è un passaggio che mai nessuno mostra, ma come vedi anch'io sistemo, mi fermo, guardo un attimo e aggiusto il tutto. Quindi ti consiglio di farlo, vedrai poi a fine lavoro, una volta che la chiudi, che sarà perfetta, non sarà storta, basta qualche piccolo accorgimento e un po' di pazienza, perché il chiodino deve coincidere comunque con il punto che avevo segnato, con la zona centrale della base di un lato, no? È normale
male che andiamo a sistemare la chiusura, perché man mano che lavoriamo qualcosa sempre si sposta. Una volta fatto questo possiamo procedere con l'altra zona lì. Facciamo una catenella, passiamo direttamente al punto successivo rispetto a quello marcato, così il cordino lo facciamo passare sotto il chiodino, facciamo passare il cordino così e chiudiamo a punto basso. Ok, quindi intanto lavoriamo 8 punti singoli proprio come prima. 1, e 8, automaticamente ci ritroviamo nell'angolo, no? E qui facciamo 2 aumenti nei prossimi 2 punti, quindi 2 punti nello stesso, 1 e 2. Primo aumento fatto, lo faccio anche nel punto successivo, 1 e 2, bene. Poi un punto basso nel punto successivo, 15 punti prendendo solo la chiusura a molla, e 15, saltiamo 15 punti di base, quindi conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, a partire dal successivo, il 16esimo, intanto faccio un punto basso. Nei prossimi 2 che coincidono con l'angolo faccio un aumento, 2 punti in ciascun punto, e dopo l'aumento vado a lavorare i punti bassi che mi rimangono singolarmente, chiaramente. 2, me ne rimangono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, un punto in più, ma poco importa, non ci importa. Ok, e 9, bene, abbiamo terminato. Tolgo anche questa fettuccia, faccio una catenella perché mi trovo in prossimità del punto basso segnato, quindi del chiodino, e vado a chiudermi direttamente con ago e filo nel primo punto, perché qui abbiamo la catenella. Però prima di farlo sistemiamoci un attimino la borsa. Qui, come notate, ho lasciato circa 9 cm giusto per far passare le 4 dita della mano. Stessa cosa qui, possiamo anche sistemarla per bene, tutti gli angoli coincidono anche da questa parte, quindi chiudiamo un attimino e vediamo il risultato. Ok, cioè non fa una piega, ho fatto tutto davanti a voi, mi sembra perfetta, quindi abbiamo la possibilità di indossarla prendendola appunto attraverso la fessura, lo spazio libero che abbiamo lasciato. Era un modello che ancora non avevo fatto con questa fessurina, giusto per fare qualcosa di diverso ho pensato bene di farla. È davvero un pasticcino, quindi visto che tutto si chiude perfettamente, la chiusura è stata fissata correttamente, possiamo andare a chiudere in maniera definitiva. Quindi se seguite le istruzioni passo passo, avete anche il kit, vi ritrovate lo stesso numero di punti, insomma lo stesso materiale, questo risultato chiaramente lo otterrai anche tu, anche se sei principiante. Quindi a questo punto andrei avanti, stacco un po' di cordino
Questo è quello che mi avanza, resa di questo cordino lurex altissima, perché comunque, voglio dire, abbiamo rifinito la base a punto catenella, poi abbiamo fatto il giro a punto basso, gli aumenti per un po' di giri, punti normali, aumenti, diminuzioni, cioè la resa è davvero alta alta. Molto contenta di avere questo cordino nel mio shop. Fatta la catenella, vado nel primo punto basso come vi avevo detto prima, ok? E vado a chiudere, stringo un po', chiaramente, ottimo, mi inserisco nella catenella, chiaramente, vediamo un attimino se tutto va bene, sì, perfetto, faccio passare il cordino attraverso qualche punto, qui mi aiuto con l'uncinetto numero 3, così entro perfettamente nei punti, insomma passo un po' avanti, così, e cerco di andarmi a bloccare il cordino qui da qualche parte. Mi aiuto sempre con l'uncinetto perché è molto più comodo secondo me. Quindi intanto faccio passare il cordino così. Quindi cosa dobbiamo fare pazientemente? Prendere questo cordino, bloccarlo con un nodo come facciamo al solito con tutte le borse e farlo passare attraverso i punti, così lo andiamo a nascondere. Bruciacchiate sempre con l'accendino ed il gioco è fatto. Quindi posso chiudere la mia bag, anzi prima di chiuderla tolgo i marcapunti, quello lo faccio pazientemente dopo e voilà, clutch bag completata, troppo graziosa, molto estiva, perfetta. Ci sono altre colorazioni lurex disponibili nello shop, quindi che dirvi, adesso tocca a voi farla. Molto graziosa, semplice e con una bella base che ci ha garantito la struttura perfetta, come avete visto è bella che rigida. E rieccoci amiche ed amici, guardate che bella la nostra clutch bag, super compatta, dalle linee direi quasi perfette, dico quasi perché di perfetto non c'è nulla, che dire, è davvero una chicca. Un bijou. Io lo so che vuoi realizzarla anche tu. Trovi il kit completo su momiscrochet.it, ti lascio il link che ti riporta ai materiali sotto a questo video nel box info. Mi raccomando, se questo video ti è stato utile, fammelo sapere e fammi sapere in che colorazione la realizzerai tu. Non appena la realizzi, mi raccomando, taggami perché sono molto curiosa di vedere la tua versione. Come sempre ti do l'appuntamento al prossimo video tutorial che ti consiglio assolutamente di non perdere. Grazie per essere stati anche oggi in mia compagnia, ti do l'appuntamento al prossimo tutorial. Un bacino a tutti!